Autopostale vi dà il benvenuto a bordo e vi augura un piacevole viaggio in direzione di Sonvico, stazione ARL, linea 447 Tesserete al ponte Cagiallo Paese Cagiallo San Matteo Oggio Fornaci Oggio Paese Oggio Fiume Bello Cortina Posta Vecchia Cortina Paese Piandera Molini Malpensata Valcolla Maio di Colla Paese Piandera, Vivio per Cimadera Cimadera Paese Piandera, Vivio per Cimadera Piandera, Vivio per Piandera Cimadera Treciò Sonvico Mugnai Sonvico Madonna Darla Sonvico Rosone Sonvico Sassello Sonvico Nido Prossima e ultima fermata Sonvico, stazione ARL Vi ringraziamo per aver viaggiato con Autopostale Arrivederci